Ad Agrigento in pieno centro, accoltellamento, arrestato Gambiano per spaccio. Aumento nei casi in provincia, pronto un nuovo DPCM, arrivano tante limitazioni, elevate multe da 400 euro. Verranno riconteggiate anche le altre 3 sezioni apparentemente difficili, alcune decisioni saranno alla cieca, senza numeri. PM chiede la sospensione del servizio per 4 maestre di una scuola materna di Porto Empedocle, sono accusate di maltrattamenti. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Momenti di panico tra le vie della Movida agrigentina, dove ieri notte, poco dopo le 2, un giovane extracomunitario ha tentato di accoltellare un commerciante della zona per poi darsi alla fuga. È stato arrestato dalla polizia e gli agenti della sezione volanti della questura di Agrigento hanno arrestato in flagranza un 30enne originario del Gambia per il reato di spaccio e detenzione di sostanze di stupefacenti. Secondo le nuove disposizioni dettate dal governo nazionale, la mascherina è obbligatoria anche all'aperto e soprattutto è importante evitare gli assembramenti e rispettare la distanza di sicurezza, ed è per questo che sono scattati numerosi mirati controlli di sicurezza soprattutto nei luoghi della Movida. Gli agenti della sezione volanti di Agrigento hanno elevato diverse multe da 400 euro ciascuna ad altrettanti cittadini sorpresi in via Atenea senza mascherina. Questi sono i primi verbali e sono non più da 280 euro dopo l'entrata in vigore del nuovo decreto ministeriale. Nel corso di un vertice in prefettura nei giorni scorsi era stato preannunciato un giro di vite sul fronte delle sanzioni anche a chi non rispetta le regole anticontagio. Stamani c'è stata una conferenza alla questura di Agrigento. Il nostro direttore Arturo Cantella. Dal controllo del territorio che ultimamente, in queste ultime ore, per il contagio del Covid, state facendo, che si sta sviluppando in particolare nel centro storico agrigentino con diversi arresti per spaccio droga. Ecco, ci illustri meglio la vostra operatività. Sì, come detto ieri abbiamo proceduto già all'arresto di un cittadino di nazionalità gambiana che si è reso responsabile del reato di spaccio di sostanze stupefacenti. Lo abbiamo tratto in arresto proprio mentre stava cedendo della sostanza stupefacente a 2 giovani ragazzi agrigentini. Ieri invece abbiamo, come avete visto perché eravate pure voi sul posto, eravamo nelle zone della Movida ad attuare quanto disposto dalla prefettura. Abbiamo effettuato numerosi controlli dei locali pubblici, è sceso in campo anche l'esercito italiano, oltre alle polizie di Stato, Arma dei Carabinieri e Guardia di Finanza, e abbiamo pattugliato tutto il centro storico per controllare che tutti i cittadini agrigentini, scusate, rispettino le normative anti-Covid, quindi l'utilizzo della mascherina. Tutti anche i locali della via Atenea e della via Pirandello sono stati controllati, non sono stati sanzionati nessun esercizio commerciale, però sono state altresì previste elevate 5 sanzioni perché c'erano 5 cittadini italiani che non utilizzavano la mascherina, quindi sono state sanzionate, ognuno di loro sono stati previsti 400 euro di verbale. Poi sempre in via Pirandello, durante questi controlli è stato bloccato un cittadino di nazionalità gambiana che 2 sere prima aveva suscitato un po' di allarme sociale perché aveva tentato di accoltellare il proprietario di una nota piadineria della via Pirandello. Ecco, grazie all'intervento dei cittadini che hanno tempestivamente segnalato la presenza di questo migrante in via Pirandello, gli uomini della squadra volante di Agrigento hanno bloccato questo migrante. È stato condotto presso la caserma di nazionalità gambiana, chiedo scusa. Regolare sul territorio nazionale. È stato condotto alla caserma Angelone, il titolare dell'esercizio commerciale che ha tentato di essere accoltellato ha sporto denuncia,
Le persone che erano presenti quella sera, quindi 2 sere fa, e che hanno visto tutte cose, sono state sentite in qualità di persone informate sui fatti, dove hanno confermato nello specifico tutte le accuse mosse dalla parte offesa. Per tali ragioni il cittadino gambiano è stato segnalato all'autorità giudiziaria per il reato di tentate lesioni e di minacce aggravate. Ora, i controlli, vi ripeto, continueranno per tutto il fine settimana e continueranno ogni giorno. Anche questa sera troverete sul campo tutte le forze dell'ordine e compreso l'esercito italiano. Il prefetto è stato più che chiaro e il questore ha quindi in sede di tavolo tecnico ha più volte ribadito la severità dei controlli che verrà attuata da tutte le forze dell'ordine. Non c'è stato nemmeno uno screzio, questo cittadino di nazionalità gambiana ha sferrato 2 coltellate al titolare del locale mentre questo era di spalle per futili motivi. Si è salvato soltanto grazie all'intervento degli astanti che hanno tirato per il bavero della camicia questo cittadino di nazionalità gambiana e quindi i fendenti non sono andati a buon fine, tuttavia gli hanno lacerato il giubbotto e quindi quest'ultimo è stato sottoposto a sequestro penale che appunto servirà per accertare che il reato si è configurato. Ecco, c'è un tentativo, come diceva lei in conferenza stampa, da parte di questi gambiani a volere comandare su una zona strategica storica che è la via Pirandello. Ecco, voi in questo senso state cercando di fare il possibile affinché questo fenomeno venga, diciamo, debellato, no? Sì, guardi, quando non si tratta di comandare perché non comanda nessuno, cioè in democrazia c'è la libertà di espressione e di circolazione, no? Lo sappiamo benissimo. E si tratta di 2 o 3 persone che tendono di turbare l'ordine e la sicurezza pubblica, però grazie agli strumenti che ci sono in campo, vedi per esempio l'ordine di allontanamento o il foglio di via obbligatorio redatto proprio ieri dal signor Questore, riusciamo a contrastare qualsiasi tipo di fenomenologia che possa turbare la libertà altrui. Ecco, un'altra cosa che lei evidenziava è quello del fatto che molta gente urina in via Atenea. Sembrerà strano, ma è così. Sì, nell'ultima settimana, grazie ai nostri interventi, gli ultimi interventi abbiamo sanzionato diverse persone per questi e lei si riferisce all'articolo 726 del codice penale che è stato depenalizzato e prevede una sanzione di 3.333 euro. Sostanzialmente c'era questa bruttissima abitudine, anche lì abbiamo chiesto l'ausilio della cittadinanza e siamo riusciti così a sanzionare diverse persone. Ora, a mente le posso dire che negli ultimi 10 giorni siamo arrivati già a 7 persone che abbiamo sanzionato. Dopo la sanzione ricordo che è previsto l'ordine di allontanamento anche in questo caso, quindi quelle persone che vengono beccate dai poliziotti a urinare per strada non possono stare per 48 ore nei luoghi della movida. Comunque il vostro impegno è sempre quello di fare appello alla città, di chiamarvi, di chiamare il 113, insomma di collaborare. Ecco, sì, ricordo a tutti che esiste il numero unico di emergenza, l'112, e soprattutto che anche queste tipologie di fenomeni possono essere segnalati con l'applicazione UPOL, che prevede la segnalazione. Una segnalazione cosa prevede? Prevede uno scatto di una fotografia, un video, un messaggio da inviare tramite l'applicazione alla sala operativa ed si può fare anche in maniera del tutto anonima. Secondo caso, in altrettanti giorni in una scuola di Agrigento una bimba di 9 anni che frequenta la Garibaldi è risultata positiva al coronavirus. L'esito del tampone è arrivato dopo che la bimba era stata sottoposta al test. L'alunna si trovava già in isolamento da 3 giorni dopo che aveva manifestato alcuni lievi sintomi influenzali e una leggera febbre. Portata inizialmente nella classe dedicata ai casi sospetti Covid, è stata sottoposta a tampone che ha dato esito positivo. Avviata la procedura coordinata dalla preside Anna Gangarossa che prevede l'isolamento dell'intera classe. Dei tamponi verranno effettuati ai compagnetti di scuola. Nella giornata di ieri un altro studente del liceo scientifico Leonardo era risultato positivo al tampone, mentre tutti i suoi compagni sottoposti a test rapidi dall'ASP di Agrigento sono risultati invece negativi.
3 casi ad Agrigento, 1 a Canicattì, 1 a Palma di Montechiaro, 2 a Licata, 4 a Sciacca, tanto basta per capire come il virus si stia ramificando sul territorio provinciale. 4 sono risultate affette da virus a Sciacca, ma sempre nella città delle Terme ci sono state anche 5 guarigioni. Attualmente i positivi sono 47. A Licata positivi altri 2 concittadini. In totale sono 12 contagi. A Palma di Montechiaro un nuovo caso positivo che fa salire il numero dei contagi a 4. Un positivo anche a Canicattì. Nella città dell'Uvetalia sono al momento 3 i contagiati da coronavirus. La crescita dei contagi porta il governo a studiare nuove limitazioni, anche se il premier Giuseppe Conte esclude ufficialmente un altro lockdown nazionale. Il nuovo DPCM del 15 ottobre potrebbe portare alla chiusura anticipata dei locali e restrizioni in arrivo anche su feste, negozi e palestre. L'assessore alla salute della regione siciliana Ruggero Razza afferma: nei mesi scorsi il numero dei tamponi era bassissimo e quello dei ricoveri 10 volte l'attuale. Quindi la strategia messa in atto dalla Regione sta dando i suoi frutti. Noi stiamo valutando un provvedimento che non vedrà il lockdown se non selettivo in alcune aree. Il servizio di Carmelo Lentini. Tra le 5 regioni a rischio lockdown, insieme a Lombardia, Piemonte, Campania e Basilicata, c'è adesso anche la Sicilia. Ciò è dovuto ad un esponenziale aumento più ampio nei contagi, con un indice di contagio al di sopra della soglia di 1. La Sicilia infatti attualmente si trova all'1,34. Tra le ipotesi da adottare non si escludono nuovi divieti come il coprifuoco alle 23 per i locali pubblici e il ritorno allo smart working. Sarebbe una misura pesante dal punto di vista economico, ha commentato la segretaria alla salute Sandra Zamba, e andrebbero valutati gli eventuali benefici che ne trarremo in termini di calo dei contagi. Ma una stretta sulle misure anti-Covid sarà necessaria. Si dovrebbero ripensare ad esempio i provvedimenti adottati per i trasporti, introducendo l'uso di guanti monouso a bordo dei mezzi, aumentando il ritorno delle sanificazioni del mezzo più volte al giorno, perché non basta una volta sola. In alternativa si può abbassare il limite massimo della capienza al 50%. Anche in questo caso andrebbe comunque aumentato il ritmo delle sanificazioni. Riepilogando, divieto per tutte quelle feste che si svolgono in luoghi pubblici e privati, o che alle cerimonie matrimoniali e funebri soltanto con un numero limitato di invitati, ed abbassare ad un massimo ben circoscritto, intorno a 10 invitati, le feste private. Queste norme da approvare nei casi limite sono allo studio e pensate come alternativa al coprifuoco delle 23 e sicuramente sarebbero preferite dagli stessi esercenti, ma nel contesto generale ci sono anche delle eccezioni. Vediamo quali sono: i viaggi in macchina da soli, gli spostamenti in moto o in bici, le passeggiate in luoghi isolati. Nel resto dei casi sarà sempre obbligatorio indossare la mascherina. A suggerire le nuove regole è stato il Comitato Tecnico Scientifico, che ha consegnato al governo le indicazioni per fronteggiare la seconda ondata dei contagi da coronavirus, con una raccomandazione stringente per quanto riguarda la movida, ritenuta situazione e di criticità. E dunque anche per le feste private sono state previste numerose limitazioni, sia per il numero dei partecipanti sia per il divieto di ballo. Il PM di Agrigento, Elina Manno, ha chiesto la misura cautelare della sospensione del servizio con l'accusa di maltrattamenti e omissione di atti d'ufficio per 4 maestre di una scuola materna di Porto Empedocle. L'inchiesta a carico delle docenti è partita da alcune denunce dei genitori e sarebbe stata in seguito supportata dalle immagini registrate da telecamere nascoste installate dai carabinieri. Oggi davanti il GIP Francesco Provenzano si sono tenuti gli interrogatori. La procura prevede che il giudice possa decidere solo dopo aver interrogato gli indagati. 3 delle 4 hanno risposto al giudice dando dei chiarimenti sul caso e respingendo le accuse. L'ultimo interrogatorio è stato rinviato su richiesta della difesa. Il giudice deciderà nei prossimi giorni. Amministrativa ad Agrigento, la partita si complica tra i 2 aspiranti sindaco. Vediamo.
Entro lunedì verosimilmente i due candidati sindaco della città di Agrigento, che si dovranno scontrare al ballottaggio, Lillo Firetto e Franco Miccichè, dovranno scegliere definitivamente sul tema degli apparentamenti, presentando le eventuali nuove coalizioni e nuove giunte. A rendere il tutto più difficile di quanto già non lo sia per questione di scelte politiche il fatto che mancano ancora i risultati di 3 seggi su 55, che saranno oggetto di controlli e verifiche da parte della Commissione elettorale. Senza questi dati non si può avere un quadro definitivo per quanto riguarda i consiglieri comunali e le liste e quindi i partiti che dovranno sostenere gli eventuali apparentamenti non possono sapere se ci sono o meno soggetti da salvare. Voci di corridoio sussurrano un apparentamento di Diventerà Bellissima partito del governatore Musumeci con il candidato Franco Miccichè, mentre nessun accordo sembra sia essere stato fatto con Forza Italia, anche se il presidente dell'ARS Gianfranco Miccichè ha dichiarato di aver stretto un accordo con l'onorevole Di Mauro, che ha fortemente creduto e sponsorizzato Franco Miccichè. Ci eravamo promessi, dice, che nel caso uno dei due fosse finito al ballottaggio, l'altro lo avrebbe sostenuto. Pertanto saremo al fianco di Miccichè. Ma alle parole non sono ancora seguiti i fatti, mentre l'uscente Lillo Firetto batte sul tema di un duello dialettico-politico chiedendo un confronto con Franco Miccichè. Il PD critica il linguaggio usato dal sindaco Cateno De Luca e sottolinea: a Messina serve una guida non urlata ma autorevole. Il servizio. Riteniamo che non si debba ripetere quello che è successo in primavera, è un utilizzo, come dire, spasmodico del COC, che è un centro di protezione civile dove si organizza la protezione civile e non è un ufficio stampa. I temi e i termini utilizzati da De Luca secondo noi sono fuori luogo perché insomma non stiamo giocando ai soldatini, quindi è inutile parlare di gabinetto di guerra, di assetto di guerra, i termini sono anche importanti e spaventano secondo noi ulteriormente i cittadini. Occorre sobrietà, occorre serietà. Quando lui stesso dice aprirò il COC con toni quasi minacciosi e ricomincerà il periodo della repressione a colpi di ordinanze, le ordinanze sono degli atti amministrativi importanti che vanno emessi appunto anche qui con sobrietà e con serietà. Certamente non si fa la repressione a colpi di atti amministrativi, o anche quando dice, anche questo abbiamo messo nel nostro comunicato, che per gli incivili che buttano le bottiglie di spumante assolutamente vanno sanzionati, ci mancherebbe altro. Peraltro l'abbiamo detto al sindaco, che adesso fa un po' il sorpreso del fenomeno, l'abbiamo detto a luglio con un'interrogazione di ben 21 consiglieri comunali, e lui dice che stapperò la testa all'incivile di turno a Piazza Municipio. Ecco, queste comunicazioni così dure, così violente, che poi ci portano ad essere oggetto di teatrini in alcune trasmissioni di dubbio gusto nazionale, in cui il cittadino messinese o il lavoratore messinese viene messo alla gogna, soprattutto da parte del primo cittadino, che è quello che invece dovrebbe tutelare la sua comunità rispetto ad altre città. Secondo noi questo non va bene, quindi lo invitiamo alla serietà che il momento richiede, alla sobrietà che il momento richiede. Lui è la guida della città, quindi questa lotta e questa necessità che ha, insomma, di usare dei termini che spesso comunque portano o eccessivo allarmismo oppure una guerra tra categorie di cittadini. Con lo smart working praticamente è successo questo. Secondo noi non solo non porta a nulla, ma crea disunità ed è l'ultima cosa di cui abbiamo bisogno in un momento così delicato. Prossima settimana un nuovo sciopero dei magistrati onorari anche al Tribunale di Agrigento. A preannunciarlo è Roberto Gambina, coordinatore provinciale circondariale della Federmot, sindacato delle toghe onorarie. L'astensione sarà dal 12 al 16 ottobre. All'origine della protesta dei magistrati onorari di tribunale, vale a dire i vice procuratori e giudici onorari, la mancata risposta da parte del governo alla categoria, che chiedeva un potenziamento con il full time e l'utilizzo delle risorse dei Recovery Fund per rilanciare l'efficienza della giustizia. Al Palazzo di Via Mazzini quindi sono destinate a saltare decine di udienze. Sistema rifiuti, ancora una volta si fa ricorso a strutture fuori regione. Il caso della discarica di Bellolampo ne rappresenta l'esempio più evidente. C'è il servizio. C'è ancora chi crede che il problema di Palermo e della Sicilia sia solo il traffico,
ma è chi non vuol vedere i problemi più gravi della regione e tra questi il sistema a rifiuti, in particolare l'ambito delle discariche e del conferimento nello specifico. La Sicilia intera vive una situazione che da un momento all'altro sembrerebbe scoppiare e a farne le spese i cittadini che ligi nel differenziare non vedono prelevati i rifiuti, con grave danno alle città che risultano sporche. Un rimpallo di responsabilità tra comuni e regione, perché i primi affermano che il servizio raccolta che è di loro competenza funziona, ma i problemi derivano dal conferimento che è materia regolamentata dalla regione, che dovrebbe costruire gli impianti necessari. Quest'ultima ha agito cercando di dare un sistema a rifiuti che prima era davvero latitante e ha richiesto ai comuni di svoltare in maniera rapida verso l'aumento della differenziata. Un caso esemplare di un sistema a rifiuti che vive di emergenze è quello della discarica di Palermo Bellolampo, gestita da una società a partecipazione pubblica, la RAP, discarica che risulta strapiena e si paventa la possibilità di portare i rifiuti fuori dalla Sicilia. Bellolampo è stato anche oggetto di visita da parte della commissione parlamentare, ma anche qui si è giocato al rimpiattino con la RAP, che ha puntato il dito sui ritardi della regione sulla settima vasca, sulle autorizzazioni per saturare la sesta con altre 140.000 tonnellate, sull'indicazione di siti alternativi. La tesi della regione però è diametralmente opposta, la colpa è della RAP e della pessima gestione degli impianti, un'accusa contenuta in una nota firmata dal dirigente generale Calogero Foti e che smentisce su tutta la linea le tesi della RAP. La partecipata non avrebbe fatto funzionare gli impianti a dovere, non avrebbe messo in campo mezzi e personale sufficiente a smaltire le giacenze e soprattutto manterrebbe la raccolta differenziata a percentuali bassissime, mancando gli obiettivi minimi previsti per legge. A questo punto i rifiuti fuori regione sembrano una strada obbligata, anche se costosa. La RAP non ha i soldi in bilancio, precisa. O paga la regione o paga il comune. Siamo ancora in piena emergenza. Emergenza è la parola che ormai è più associata a sistemi rifiuti in Sicilia. I Lions danno un cursore tattile al giardino della Colimbetra. Il nostro direttore Arturo Cantella. Visita del governatore del distretto 108 YB Sicilia, avvocato Mariella Sciammetta, alla Valle dei Templi di Agrigento. L'occasione è stata offerta dalla donazione di un cursore tattile per non vedenti da parte del Lions Club della Valle dei Templi di Agrigento, presieduto dalla dottoressa Mariella Antinoro, alla Colimbetra di Agrigento. Un gesto sicuramente apprezzato, testimoniato anche dalla presenza del presidente dell'Unione Ciechi di Agrigento, dottor Giuseppe Vitello, e alla fattiva partecipazione del direttore del Giardino della Colimbetra, Giuseppe Lopilato. Già lo scorso anno un analogo cursore era stato posato all'interno di un'altra zona della Valle dei Templi. Quest'anno si è voluto ripetere il gesto ubicandolo in un'altra location. Alla manifestazione hanno partecipato anche i rappresentanti dei Club Lions della zona 26, composto dal club di Agrigento Osti, Chiaramonte Zolfare e Valle dei Templi. Una giornata bellissima perché piena di emozioni, prima la valle che ho potuto attraversare in lungo e largo con delle amiche, la conoscevo già ma è sempre molto suggestiva, poi oggi la giornata è splendida e quindi veramente è stato bello, ma soprattutto l'incontro qui ora con gli amici dell'Unione Italiana Ciechi, peraltro il dottore Vitello è il nostro socio e con tutti gli amici del club Agrigento Valle dei Templi che hanno donato questo cursore tattile per consentire ai non vedenti di poter visitare anche loro questa parte bellissima del parco, quindi una giornata veramente speciale, non potevo chiedere altra ospitalità migliore di questa e vi ringrazio perché in questo modo noi serviamo, in questa maniera riusciamo a raggiungere veramente gli scopi dell'ionismo, quindi grazie di cuore veramente. L'attività dei componenti del club Agrigento Valle dei Templi è rivolta ai bisogni, a dare delle risposte ai bisogni del territorio, soprattutto ai bisogni delle fasce più deboli, cercando di eliminare quelle disuguaglianze che
che possono essere eliminate con l'intervento del nostro servizio, eliminato quantomeno possiamo contribuire ad eliminarle. La squadra nell'anno sociale trascorso ha voluto fortemente la donazione di un cursore tattile per non vedenti ed ipovedenti al Parco della Valle, esattamente ai piedi del Tempio di Oscuri, anche perché ci sentiamo una forte responsabilità, noi ci sentiamo un po', il parco per noi è come la nostra casa, considerato che portiamo un nome così importante, di grande spessore, Valle dei Templi, e quindi abbiamo donato questo cursore con la promessa che saremmo ritornati in questo meraviglioso Eden. E quest'anno, come inizio di anno sociale, anche se abbiamo portato avanti altre attività, abbiamo voluto fortemente ripartire da questa porzione di giardino, di Paradiso, del giardino della Colimpetra, e abbiamo donato all'ingresso del giardino un cursore tattile per i non vedenti e anche per gli ipovedenti. Abbiamo la presenza del pasti governatore, il dottore Angelo Collura, la presenza del presidente di circoscrizione, il dottore Nicola Scaturro, il presidente di zona, il cavaliere Emanuele Farrugia, a cui va il merito di averci aiutato ad organizzare questa giornata. Non è presente in mezzo a noi il direttore del parco, il dottore Roberto Sciarratta, che ci apre sempre le porte, ci mette in condizione di poter sentirci, se mi permetto di poterlo dire, a casa nostra. E anche per i non vedenti un momento molto importante, perché è una di quelle cose che ci fanno sentire come gli altri. Oggi ci è stato donato non solo un cursore di materiale così antipioggia, ma un momento di autonomia, un biglietto di autonomia. E venire qua e poter leggere autonomamente la descrizione di un posto, la sua storia, da soli, mentre si sente gli uccelli che cantano, gli odori che fa, è molto diverso dal sentirselo raccontare. Significativo perché aggiunge un'opportunità in più, quella di poter comunicare la bellezza del giardino a chi non ha l'opportunità di poterla vedere. Ma noi abbiamo dato appuntamento ai nostri amici ciechi per la prossima primavera, quando potranno odorare la zagara degli antichi agrumi della Colimpetra e anche gustare i loro frutti e anche ascoltare il cinguettio degli uccelli, della natura, dell'acqua che scorre nel fondovalle, e insomma vivere insieme a tutti gli altri, con gli altri sensi disponibili, la bellezza di questo luogo meraviglioso che noi custodiamo con grande impegno e passione, e siamo felici che questa bellezza arriva a tutti. Adesso c'è la pubblicità, tra poco vi aspetto. MSC è una delle compagnie più presenti a Messina e in Sicilia. Vediamo. Le navi da crociera MSC sono tornate nel porto di Messina. La compagnia è ritornata nella città peloritana con MSC Magnifica, una delle città galleggianti ammirate da tutto il mondo. La MSC Magnifica farà vivere ai suoi ospiti 7 suggestive crociere di 10 giorni verso il Mediterraneo orientale e il Tirreno. Sarà quindi possibile partire in crociera da Messina alla scoperta della Valletta, Pireo e Catacolon, Civitavecchia Roma, Genova e Livorno, per poi fare rientro a Messina dopo 10 giorni. L'ultima toccata a Messina è prevista al momento per il 20 dicembre. La nave di MSC Crociere, nei giorni scorsi, è approdata al porto di Messina. A bordo viene attuato il nuovo protocollo operativo precauzionale predisposto per la ripresa delle operazioni, sviluppando dettagliate e rigorose procedure per la salute e la sicurezza dei propri ospiti, dei membri dell'equipaggio, ma anche degli operatori portuali e della cittadinanza dei porti che ospiteranno le navi. Il nuovo protocollo è stato messo a punto dalla compagnia con il supporto di un team di esperti internazionali e prevede l'adozione di misure ulteriormente rafforzate rispetto alle linee guida già rigorose approvate dal Comitato Tecnico Scientifico. Il ritorno di MSC a Messina, ha evidenziato il presidente dell'Autorità di Sistema Portuale dello Stretto, Mario Mega, è uno dei principali player del settore e compagnia leader per la presenza in città, ci fa ben sperare su un possibile, seppur cauto, riavvio in massima sicurezza per tutti.
Nei prossimi giorni apriremo, insieme all'assessore al turismo del comune di Messina, un'interlocuzione con MSC per presentare i nuovi itinerari e le iniziative del comune, pur nella consapevolezza che in questa fase ancora emergenziale le escursioni dei crocieristi saranno gestite in modo protetto direttamente dalla compagnia. L'obiettivo è quello di riattivare il significativo circuito economico che le crociere assicurano non solo alle attività portuali, ma anche al territorio. Nell'estate del Covid, 2 italiani su 3 in viaggio alla scoperta dei borghi e del loro patrimonio di prodotti e tradizioni meno conosciuti. Si tratta di un inedito protagonismo dei centri minori, spinto dagli effetti della pandemia che ha portato ad una valorizzazione del turismo di prossimità. Un patrimonio conservato nel tempo dalle imprese agricole con un impegno quotidiano per assicurare la salvaguardia delle colture storiche, la tutela del territorio dal dissesto idrogeologico e il mantenimento delle tradizioni alimentari. A garantire l'ospitalità nei piccoli centri e soprattutto la rete delle 24.000 strutture agrituristiche con 253.000 posti letto e quasi 442.000 posti a tavola, forse i luoghi dove è più facile garantire il rispetto delle misure di sicurezza per difendersi dal contagio fuori dalle mura domestiche. Proprio per questo si ritiene che l'agriturismo sia una risorsa importante per il rilancio della vacanza Made in Sicily, colpita dal calo di presenza per l'emergenza coronavirus. Per cui meglio lanciare la vacanza alla scoperta dei piccoli borghi, perché rappresenta un esempio di turismo sostenibile prezioso per il sistema paese che, se adeguatamente valorizzato, può diventare una risorsa strategica per il rilancio economico e occupazionale dopo la crisi causata dall'emergenza sanitaria. Sull'argomento abbiamo sentito l'assessore regionale al turismo Manlio Messina. Assolutamente sì, sui borghi abbiamo fatto un grande lavoro, continuiamo a lavorare molto, lavoriamo certamente sul turismo slow, sul turismo lento che ti consente di gustare al meglio non solo i paesaggi ma anche la nostra dieta mediterranea, i nostri piatti eccellenti. Ecco, la Sicilia offre davvero la possibilità di godere sotto tutti i punti di vista e devo dire che rimane la Sicilia sempre nei sogni di tutti i viaggiatori del mondo. Speriamo di poter concretizzare sempre più questa massa di gente che vuole venire a conoscere la Sicilia. Adesso lo sport, il calcio, parliamo del prossimo turno di eccellenza con Carmelo Lentini. Primi forti scontri d'urto stagionale, il cui risultato potrebbe variare e rimodellare la classifica generale. Stiamo parlando dell'eccellenza del prossimo turno Girone A. A Sarageno si gioca il derby Canicati-Pro-Favara, le cui squadre si ritrovano appaiate in vetta alla classifica generale e a punteggio pieno. L'esito di questa gara è in forte bilico e tutto si giocherà sull'inventiva dei singoli calciatori. Questo derby sarà diretto da Yuri Gallorini di Arezzo, con assistenti Roberto Cusimano e Roberto Cracchiolo, entrambi di Palermo. Il Casteltermine è chiamato a riscattare invece l'amara sconfitta subita nel recupero di mercoledì scorso con l'Acragas. La squadra di Pinola Bianca è pronta a fare battaglia all'avversario di turno. Stiamo parlando della Folgore, che ricordiamo sarà il prossimo avversario di Coppa Italia dell'Acragas mercoledì 14 ottobre. A dirigere questa partita del Ferdinando Lombardo sarà una terna interamente agrigentina. Si tratta di Silvio Fazio di Agrigento con assistenti Andrea Varisano e Salvatore Zambuto Sitra. Al Ribolla di Palermo l'Acragas invece affronta il Monreale, che in settimana ha rafforzato la linea d'attacco con Clemente. Per questa gara resta fuori precauzionalmente Alfonso Cipolla, il quale ha 12 punti di sutura in testa. Questa sfida è stata affidata a un arbitro sardo e più esattamente di Sassari. Si tratta di Giampiero Gatta, il quale sarà coadiuvato da Salvatore Girolamo Cucci di Trapani e Francesco Conti di Enna. Altra gara di cartello. Si gioca al Valentino Mazzola, dove la locale squadra della San Gatardese ospita il forte e coriaceo Parmonval. Anche in questo caso il risultato finale è in forte bilico. Infine l'altra agrigentina, lo Sciacca, al Gurrera riceve la visita del Mazzara. La compagine saccense arriva ad un bivio molto importante e deve necessariamente iniziare a fare punti pesanti. La gara sarà diretta da una terna palermitana, Fabio Caruso, con assistenti Gabriele Valenti e Giuseppe Lugaro. Mister, domani è una nuova partita, che cosa ci si aspetta dagli avversari?
Dagli avversari ci si aspetta sicuramente una partita fatta per risalire un po' la classifica e prendersi qualche punto che probabilmente gli manca a causa di qualche decisione arbitrale un po' così, a dire la verità. È una buona squadra, la dobbiamo rispettare perché comunque tutti gli avversari vanno rispettati, però sicuramente dobbiamo andare lì, così come abbiamo fatto nelle altre partite, con la consapevolezza di essere comunque una buona squadra e che possiamo comunque battere chiunque se giochiamo tutti quanti a 1000. Se dobbiamo trovare gli alibi per giustificare delle prestazioni, delle probabili prestazioni un po' al di sotto, secondo me siamo sulla strada sbagliata. Non ci sono alibi, cioè poi fra l'altro il campo del Ribolla lo conosco bene, quindi non mi sembra che sia proprio, ne ho visti di campi peggiori di questo. Secondo me è un buon campo, forse le dimensioni non sono grandissime come l'Esseneto, però è un buon campo, quindi noi non dobbiamo pensare al terreno di gioco, non dobbiamo pensare agli avversari, dobbiamo pensare solo a noi stessi, guardare solo dentro casa nostra e dobbiamo essere bravi e cercare comunque di aumentare quella soglia di concentrazione e quindi portarla, anziché soltanto ai primi tempi, anche quantomeno a metà del secondo tempo. Intanto, considerato che siamo alla terza giornata, domenica sarà la quarta, dico si può dire all'inizio, quindi ci può anche stare un discorso del genere, però ora siamo chiamati comunque a dimostrare che stiamo crescendo partita dopo partita. Che squadra ospite, cioè la squadra di casa, come ve l'aspettate? No, ma di sicuro ce l'aspettiamo battagliera, perché giustamente è una squadra che sicuramente lotterà per la salvezza, per la metà classifica credo, perché comunque conosco la società fatta da gente per bene, conosco l'allenatore con cui siamo amici di infanzia. Allenamento dopo allenamento ci siamo trovati bene, quindi si fa con lui o faccio io o fa un altro, è importante per tutti, quindi è importante vincere. Quali sono le aspirazioni tue qui ad Agrigento e cosa pensi della partita di domani? Qua io sono arrivato perché la società è una società importante, quindi mi hanno chiamato e sono subito detto di sì perché mi piaceva, quindi è una situazione importante per me, no personale, anche se sono grande, però voglio vincere e quindi mi sto trovando benissimo. Poi domani sarà una partita come le altre tre, difficile, tutte le partite sono così, perché tutti vogliono vincere contro l'Acra, è la squadra più importante, quindi penso che dobbiamo fare il nostro, continuare a lavorare e fare bene. Domani si gioca la quarta giornata, quindi dopo questo inizio di campionato ti sei ambientato in maniera ottimale sia con la squadra, con la città, con l'organizzazione. Cosa ci puoi dire in merito? Ti senti a tuo agio? Sì, io mi sento benissimo qua. All'inizio è normale, uno quando cambia la prima settimana è tutto nuovo, però piano piano i compagni sono bravissimi, mi hanno fatto sentire bene, la società non mi ha fatto mancare nulla, mi trovo benissimo, quindi è importante per me, uno che viene da fuori, che lascia la famiglia, quindi niente, io mi sono trovato bene, importante come ho detto prima, vincere porta a vincere, poi con i compagni stiamo lavorando bene, questo sarà una cosa importante per continuare così. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione, per essere stati con noi e buon weekend. A presto.